sono. L'una e l'altra quasi volontariamente sorgono nello stesso tempo dentro di noi. Nella danza spagnola, nei ritmi, nel cante rondo che l'accompagnano, sembra talvolta trascorrere l'eco di vicende storiche passate. Quando grida si levavano sulle pianure di Castiglia e Andalusia nei momenti che precedevano le battaglie a tempo della riconquista. E modulazioni derivate dal mondo arabo noi sentiamo trascorrere nelle note profonde dei canti andalusi. Ma restando in argomento, noi dobbiamo dire che la danza ritmata al suono delle nacchere sorge spontanea dall'animo popolare. E non occorre che per essa un grande musicista, ad esempio Manuel de Falla, ne scriva la partitura. Basta che entro una piccola osteria di Cali, Malaga o Granada, una chitarra suoni, perché si riveli l'essenza della danza spagnola. Perché, mentre ritmate o melanconicamente le note si elevano, di lì ad un attimo una ragazza o una coppia si levino all'improvviso ed inizino la danza. L'incanto allora è perfetto, racchiude quel fondo mistico ed erotico che contrassegna l'animo spagnolo, rivela una furia ed un amore che sigilla nel carattere di un popolo, rispecchia pensieri remoti e desideri misteriosi che sono lo sfondo su cui si agita il destino della Spagna. Come osserva García Lorca in una sua lettera, in una sua lirica, la chitarra comincia i suoi lamenti, inutile farla tacere, impossibile farla tacere. Piange monotona come piange il vento sulla neve, impossibile farla tacere, piange per cose lontane. Il quale poeta spiega poi quale sia l'essenza intima di questa danza e che egli definisce con la parola duende, che etimologicamente vuol dire folletto, ma che in realtà è come un fantasma che anima in quel momento il bailaor o la bailaora. Goethe aveva già detto, è un potere misterioso che tutti sanno sentire, ma che nessun filosofo può spiegare. Il duende, come dice Enrico Emanuelli, è l'anima antica che riposa nel corpo di ogni vero spagnolo e che esplode nel canto nella danza e che esplode nel canto nella danza. Se non c'è duende non c'è miracolo d'arte. Il duende è uno stato di grazia, precario, capriccioso, ma che il vero danzatore sa cercare dentro di sé appena liberi il corpo nel movimento della sua danza. Soltanto questa presenza isola la danzatrice o il danzatore spagnolo da tutti gli altri e lo fa subito riconoscibile. Basta il battito di un tallone, basta il piegamento di un ginocchio, basta un atteggiamento delle braccia e soprattutto basta la fierezza del volto, basta l'intensità dello sguardo, davvero, basta una di queste cose a contrassegnare come un marchio il particolare modo di intendere la danza. E con questo ancora una volta il professor Virgilio Serafini, che ha saputo dare l'esatta spiegazione di quello che è il flamenco, il ballo che rispecchia il folklore e l'animo, veramente lo spirito degli spagnoli. Signore e signori, questa sera a voi, per l'ultima sera purtroppo, devo dire con dispiacere, Adolfo Esteviano, i suoi... y compañía, bien todo, buenas noches, buenas tardes para todos ustedes, señoras y señores. Hoy es nuestro último día aquí, con pena y tristeza, con este distinguido público tan simpático que nos ha honrado con su presencia, pero en primer lugar vamos a presentar este magnífico trío para todos ustedes, compuesto por María Rosa, Angelita y Antonio, que van a interpretar para todos ustedes un bonito número clásico español. Torre de Oro. Thank you.
non ho capito quello, non ho capito. Thank you.
drammatico, è troppo dal basso, capito? Señoras y señores, después de esta magnífica actuación de este trío Angelita, María Rosa y Antonio, presentamos dos bellísimas bailadoras, Mari y Conchi, y el maestro de la guitarra Benito y Amor Fuerte Villano, y ustedes, con ustedes y para ustedes, el cuadro flamenco. Come se non ci fosse la luce, no? Ah, sono qui! E no, vengo! Franco, non te la sento, vengo. È come se non ci fosse, così. En primer lugar, distinguido público, vamos a tener el gusto de ofrecerle para todos ustedes Fandango de Huelva. Señoras y señores, con ustedes y para ustedes, Fandango de Huelva. Thank you.
vita mia, non vuole l'assassino, mi come vessate a minigni, al minigni lo va pechegno, e come la trovi in assessio, pro Dio mi voca un verso, anche allegria e che pena, quererte come te quiero, e cusci che te canta, e vea, vai in Sevilla, bailando con soledad. Thank you.
Signore, grazie Gesù, grazie. Seguitamente ora presentiamo la straordinaria Viola Conci che con lo piede va a interpretare per tutti ustedes Alegría de Córdoba, como siempre la guitarra del maestro Benito y el cante de Adolfo el Sevillano, si ustedes, señoras y señores, con ustedes y para ustedes, Alegría de Córdoba. Thank you.
signore e signori, un particolare benvenuto al signor Renato Zanone, presidente dell'azienda di soggiorno di Tortoreto, il suo distinguida signora, alla signora Elisabeth Maduro e suo compagno. Benvenuti a tutti. Marco Calaveri.
seguidamente Gillo Pulico ora viene para todo su sede. Conchi interpretando para todo su sede La Caña, con acompañamiento del maestro Benito Mali Sevilla y Adolfo el Sevillano su sede. La Caña. ¡Ey! Thank you.
Thank you.
Pietro e Teresa nel Baile del Campiglio. Questi due ragazzi sono di quella meravigliosa accademia che è la scuola di ballo folclorico della signora Liliana Merlo. Thank you.
Thank you.
sabe pedirnos de todos ustedes con la típica rumba y sevillana. ¡Ámame! Thank you.
sempre dico da torso un credito di una tipica siciliana, presidente magnifico, unico, perdon, presidente Ramo, e come no, certo grande amico del nostro, camarero, también nuestra amiga ayudante también de la cocina, y como no, con un aplauso muy grande también para nuestro gran amigo Paco, Chino y Lala, un aplauso para ellos. Y nuestros grandes amigos, nos vamos a despedir con una típica sevillana de Sevilla. Sono io, mira, non vorrei bocca, non mi dai, no, niente, no.
Luce, Franco, Luce. Hola, va bene tutto? Tutto bene, vedo. Tutto bene, vedi, tutto bene. Ciao, poi io sono qui con te. Cincin, Pili, Mili, e un bellone, una messa. Cincin, davvero? E vinto, ma dopo il Oh, I'm ready for you, got my rich people. Oh, I'm ready for you, got my lucky people. You need to know she full. Oh, I'm ready for you, got my rich people. Salute! Nostro amico Franco e compagnia. Ale! Elso. Vino bueno ahí. Un aplauso ahí. ¡Tale! Un aplauso ahí. Gran cocinero. Amino. ¡Ale! Bravo. Ma come tutti le mappi della faccia in clavi. Gran colito, è vinto di Menorca, eh? No, c'è la terriera. Caracoles, cordoncino, por favor, un pochino más lejos. No levanto los ojos porque me veo. Sei guapa? La luce, mi lebra, ya, ombre, che hace? Visto che c'è fame mi fanno solo venire i nervi, io prima mangio questa, poi mangio questa. Da questa sera? Stasera non si può. No, stasera assolutamente impossibile. Ma quando decido, decido. Signores e signores, per la vita paella.